Ma bello a tutti ragazzi e ragazze, benvenuti in questo nuovissimo video Dato che vi piacciono tanto, vi ho riportato un video in compagnia della signorina Croatomist Narutino, come sei sexy Oh! Cosa stai facendo? Dobbiamo registrare Scusami, pensavo non fossimo in registrazione Ciao ragazzi! Scusa Ragazzi, oggi siamo qui con la famosissima Delta Plano Challenge Sei pronta? Sono nata pronta, ma che domande stupide fai? Proviamo a vincere questo game? Ovviamente sì Ok, prima di continuare col video però vi invito a lasciare un bel like Iscrivervi se ancora non l'avete fatto, attivare la campanellina E inoltre in descrizione trovate tutti i miei social e quelli della signorina Croatomist E tutti i giorni ci potete trovare insieme in live sul canale Viola Link è in descrizione anche quello Ragazzuoli, per chi non conoscesse la Delta Plano Challenge Bisogna impostare i deltaplani casuali E in game, in base alla rarità del deltaplano che ti esce Devi utilizzare le armi per vincere il game solamente di quella rarità Ovviamente io ho selezionato e anche la signorina Martina Tra i preferiti un deltaplano di ogni rarità Quindi comune, non comune, raro, viola, epico e leggendario Esatto ragazzi, come vedete anch'io ne ho 5 Appunto abbiamo quello comune, non comune, raro, epico e leggendario Quindi l'abbiamo così Lo vado a mettere anch'io Che ovviamente switcha in modo randomico Ok, io ce l'ho Io sono pronta Io anche Io anche Quindi mettiamo pronto Ed andiamo in partita Ok, ci siamo ragazzi Ora dobbiamo scegliere il land E vedere il deltaplano Madò, io c'ho una caga Se invece quello è epico e leggendario Tiro una bestemmia così forte Che ti faccio inventare pelata Dove andiamo? Io non lo so Io proverei tipo boschetto Che non è proprio È frenetico però Ok Andiamo Ti prego, ti prego, ti prego, ti prego, ti prego, ti prego Dammi quello Vai, vai, vai Io vorrei quello grigio Io ti giuro il mio preferito è quello non comune Io voglio quello grigio Io verde o grigio anch'io Cioè non uno complesso È blu È blu il mio Oh Oh Se vuole c'è Cosa? C'ho quello verde Ho il maco Quello verde Ma io come faccio che c'ho quello blu? Devo vedere forse la vending machine Dobbiamo andare insieme per forza Allora qua Vendono un assalto Magari c'è quello blu Posso rischiare Posso rischiare Sì è blu Ho la k Ho la k Ho la k Ho due k Blu No ma non ci credo Un bare toro è uscito Ma Ok Io ho due k blu Corri qui C'è gente Corri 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 Mini macchina Mini macchina Mini macchina Non muoio Non muoio Oh cacchio Scappa scappa C'è gente C'è gente qua nella casa C'è uno davanti C'è uno davanti C'è uno davanti Qua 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 Lo schiacciamo Vai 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 Sì è stanto due È schiacciato È sull'albero È sull'albero Ucciso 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 Vabbè ragazzi Che start veramente ridicolo Ok Vai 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 Dove andiamo Dove andiamo Dove andiamo Dove andiamo Io mutare Ancora qui Forse casa red Forse casa red Qua c'è uno Qua c'è uno Occhio 70 34 Dove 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 È sopra la casa Vai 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 Cacchio mi spara Non mi sta No no Ho bisogno di una mano E non posso aiutarti Devi salire sul taxi Andartene Qua c'è un'arma verde Vieni qua Vieni qua Ragazzi Che start Oh mio dio Pessimo proprio Io non pensavo Ci fosse così tanta gente Te lo giuro Oh ma non mi dici Che c'è una vettaghetta C'è non me la dici Ma l'ho vista Oh cavolo È vero Che tu c'è Per caso Martina Già il loadout pronto No vabbè Io c'ho la K Ti posso dare support Ma manco shield Vedi di trovarmi Un pompa Una mitraglietta Un qualcosa Ecco qua No vabbè No vabbè Io c'ho delle armi scandalose Però c'è da dirlo No allora ti dico In realtà a long range Fai il culo Ti si viene a gravare Più che altro in OG Sire Comunque fai il culetto Io comunque Ti posso dire una roba Salirei un attimo Eccolo È un botto Motto Motto Bravissia Bravissia C'è l'altro dietro Vai vai Non sto scappando Non sto scappando È il mare Lasero dai Gli ho fatto tipo 28 blu comunque Totale È il mare Sì Vai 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 28 28 ancora 51 white Preso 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 Cioè cos'è Il pompa Il pompa Che pompa è È il pompa blu Ok il tattico ce l'ho Piedi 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 Come di te Cacchio corro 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 Non posso fare niente Grandissima Zip Guardate in testa Ok lo vedo 28 Bianco Malagga non capisco niente 31 white Ti giuro l'ultimo hit Preso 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 Ma perché sei fermato Ma non lo so Malagga va Ok un singolo Un singolo Un singolo buono Il singolo blu Oh ma chi è che mi spara Il botte il botte il botte Guarda cosa c'è qua Mi fregge il blu Mi fregge il blu Guarda No ma c'è Abbiamolo d'auto Abbiamolo d'auto Abbiamolo d'auto No assurdo Se non vinciamo Ti giuro vengo lì in stanza E stacco la cam E hai già capito Quello che faccio Ma ci credi Se ti dico che mi sa che è cruce C'è uno che vola Non è vero È qua di me amore Cacchio C'è uno col tamburo C'è uno col tamburo Sono salì No non è vero Sto volando Sto volando Sto volando Sto volando No è un altro Eh sono morta Ci sono qua Ci sono qua Ci sono qua Ok tranquilla Tranquilla sono viva Sono viva Ok mi buscio quello fuori Fidati che è uno È lui È lui Era messo anche Mad In realtà Ci sono Distrutto Distrutto Bravissima 53 53 white Merda che danno Sparano alla macchina Quindi è pieno di gente Io c'ho pure il cecchino Posso provare la cechinata Prendo le splash No cosa sta No da dietro Da dietro C'è un problema Aspetta devo Bisogno di copertura Da dove? Sotto Sotto i dirigibili No vabbè È pieno di gente Chica Non ho idea di quanti Da tutte le parti No guarda anche di qua Oddio Lascio Fatti le splash Fatti le splash Fatti le splash Guardali là Guardali là Ah ma no no Concetti di qua Concetti di qua Ok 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 No mi hanno sparato questi Sono due team Sopra Tre team Ah sopra Andiamo allora Incavo uno Uno nella stessa Quella del tool end Del tool end È sceso È qua Dietro Distrutto Madonna mi ha spaccato Fatto Fatto Ok a posto Qua sotto Comunque c'erano Tutti gli altri Eccolo laggiù Guardalo Aspetta 90 preso L'hai noccato? No l'ho preso E basta L'ho hittato In open In open In open In open Menti sei Sei cracato bianco Unit Dai unit Fidati te lo lascio Te lo lascio Fatto fatto Preso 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 Sento gente Ziple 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 Mi ha fatto male Mi ha fatto male Anch'io Ma lui mi ha fatto più Preso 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 Curati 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 Ripete qui là Sì Ho il cecchino Fermo Fermo Aspetta Dai Fai te lo fattolo Eh ho capito Se c'è la No vabbè ce lo stillano 26 bianco Ok Dobbiamo andare Giappiamogli addosso Giappiamogli addosso Sì per forza Morto Bravissima Bravissima Prendo il loot di questo Nel chilling Nel chilling C'era uno sopra l'albero Se vogliamo provare a mandarlo giù Eccolo 27 41 29 Bravissima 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 Ma me ha spaccato Non sarà facile Non sarà facile Sono forti questi Fida di me Sono forti Spacco l'altro tetto Mi ha fatto 100 Ma distrutto Ma distrutto Ma distrutto Mi servono una mano Vai giù vai giù Ha pushato una morto 158 Tappato La place Che buona C'è Deve ancorarsi 158 Se non morivo Guarda la vita Stanno Sanno qua in mezzo Fida Ti sono dati Dopo il cannone Eccoli Scendo giù Scendo giù Vai vai Una sinistra 26 26 Quora Di cato Morto Locato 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 Lì dietro Ok Qua c'è il compagno Mi spara Mi spara Mi spara Mi spara Dietro Schiacciato 49 Ho bisogno di una mano io Io ho Io c'ho il best qua Aspetta arrivo L'ho noccato uno E c'è l'amico Sì sì L'ho visto Vai tranquilla E qua Vaglio in bocca Vaglio in bocca Guarda Sono con lui Sono con lui Li schiaccia tutti Si spalla Mi serve una mano Mi ha dedicato 20 20 20 Fatto Locato E si Prima game Con la delta plano challenge Ce la portiamo a casa Mamma mia Che win Ma avevamo pure Un bel po' di kill Ragazzi Non lo contate Ma ne avevamo Veramente Veramente Io ero con 11 Quindi Mamma mia Ragazzi challenge Superata Al primo tentativo Ci è andata bene Lo start è stato tosto Ma alla fine Abbiamo vinto Con anche un sacco di kill Io direi che ormai Amici siamo giunti Al termine di questo video Quindi io vi invito A commentare A spolliciare Come dei pazzi Anche perché Se spolliciate tanto Vi riporto Quellatemi sul canale Ovviamente in descrizione Trovate tutti i nostri social Vero chicca Ricorda delle live tu Ci trovate in live Tutti i giorni Dalle 17 in poi Sul nostro canale viola Quindi sia il canale di Giorgio Che il mio E qui sotto in descrizione Mi raccomando Esattamente Quindi noi ci becchiamo Sabato In un nuovissimo video Io vi auguro a tutti Una buona giornata Bella ragazzi Bella ragazzi Ciao